بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ai lode d'Allah, il clementissimo, il misericordioso, il Signore dei mondi, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, il sublime subhanahu wa ta'ala, a cui appartengono i cieli, a cui appartengono le terre, con lui appartiene l'universo, a lui appartiene tutto ciò che vedete e ciò che non vedete. E la preghiera sia sul profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e la preghiera sia su tutti i profeti inviati di Allah subhanahu wa ta'ala. Cari fratelli, care sorelle, prendiamo il discorso del profeta Salomone, che Dio lo benedica, e benedica il profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Prendiamo il discorso del profeta Salomone dove abbiamo finito la volta, abbiamo concluso, cari fratelli, abbiamo parlato della formica. Vedete questa formica come ha avuto, che lezioni abbiamo imparato dalla formica. Abbiamo detto che dalla formica ci ha dato tanti insegnamenti questo insetto, cari fratelli. Ci ha dato l'insegnamento del bene, di volere il bene per l'altro, del volere il bene per l'altro. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dice nel detto: il fedele per il fedele come un edificio dove ci sono, cari fratelli, ci sono i mattoni, uno prende uno. Allora qui il profeta ci descrive come devono essere fedeli e come dobbiamo essere verso gli altri, cari fratelli. Qui abbiamo imparato dalla lezione della formica, cari fratelli, come voler bene. Vedete come la formica ha voluto bene alla sua comunità. Anche il musulmano, cari fratelli, deve voler bene alle persone, deve voler bene alla sua comunità. La comunità a voler bene all'altro, voler bene agli esseri umani, voler bene ai fratelli, sia ai fratelli fedeli sia anche ai fratelli nell'umanità. Cioè volere il bene, cari fratelli, che questo insegnamento ci manca nel mondo di oggi, che bisogna avere il bene verso l'umanità, verso le creature che Allah subhanahu wa ta'ala, anche verso gli animali, anche verso la natura, anche verso tutto. Il musulmano, cari fratelli, è una persona che ha la misericordia in Allah subhanahu wa ta'ala, che ha, come il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aveva il bene anche per chi non è musulmano, cari fratelli. Vedete che il profeta Muhammad, c'è gente che c'è Abu Jahl, che lui insultava, faceva tantissime cose verso di lui. Anche una volta che i vicini di casa buttano la roba sporca, gliela mettono davanti a casa sua, e lui pulisce, cari fratelli. E non dice, si ammalò questa persona qua, questo ebraico, era un ebraico, cari fratelli. Il profeta Muhammad andò a visitarlo per, c'è il diritto del vicino, del vicinato di casa, cari fratelli. Infatti questo entra nell'Islam per questo comportamento. Allora, cari fratelli, tante cose impariamo. Allora riprendiamo la storia del profeta Salomone, che Dio lo benedica. Il profeta Salomone un giorno passò in rivista agli uccelli, controllava il profeta Salomone il suo esercito, controllava l'esercito, vedeva sempre il suo esercito, dei jinn, degli animali, di tutto, perché lui era un re, doveva controllare tutto, controllare
tutte le specie, sì, ci sono tutti, cari fratelli, perché ogni specie ha una responsabilità. Nel regno di Salomone ogni specie, il jinn, questo esercito grande, tutto questo regno che il Signore gli ha dato al profeta Salomone, che Dio lo benedica, qualsiasi di tutti questi uccelli, tutti questi animali, tutti questi, ognuno di loro è responsabile, per capire, ha la responsabilità. Allora lui è il responsabile, cari fratelli, che deve controllare il suo regno, deve controllare perché il questo di cui parleremo oggi, parleremo dell'uccello dell'upupa, che si chiama in arabo il hudhud. Questo uccello, cari fratelli, aveva la responsabilità. Lui era un uccello che Allah subhanahu wa ta'ala a questo uccello ha dato una specialità, che lui trovava l'acqua sottoterra, cioè guardava dall'alto, guarda lui, sa dov'è l'acqua, cari fratelli. Così i jinn scavano e trovano l'acqua, non rimane l'esercito senza acqua. Allora lui aveva questa responsabilità. Allora il profeta Salomone, che Dio lo benedica, controllò il suo esercito, controllò di tutto, abbiamo detto, tutte le specie, e ha trovato questo uccello che non c'è, che era assente. Allora, cari fratelli, quando trovò che lui era assente e lui è responsabile, allora il profeta Salomone lo disse nel versetto 20-21: gli infliggerò un servo castigo, o lo sgozzerò a meno che non mi porta una scusa valida. Allora, cari fratelli, ma non tardò, per la parola che Salomone, che Dio lo benedica, ha detto, neanche di un po', nel versetto 22, non tardò anche per molto, disse: ho perso qualcosa, tu non conosci e ti porto notizie. Infatti è venuto questo uccello, cari fratelli, a portare una notizia al profeta Salomone, che Dio lo benedica. Il profeta Salomone, che Dio lo benedica, abbiamo detto che lui è un profeta che ha un messaggio da portare nel mondo, cari fratelli. Allora questo uccello, vogliamo vedere questo uccello, cari fratelli. Gli animali, dobbiamo capire, cari fratelli, che gli animali, tutti gli animali, loro hanno due cose, cari fratelli. Gli animali, cari fratelli, conoscono il Signore e conoscono il cibo. Il Signore li ha, su due cose loro sono: la conoscenza del Signore, conoscono Dio subhanahu wa ta'ala, e conoscono come portare il loro cibo. Hanno questa qualità, il Signore li ha, dovete capire che gli animali, cari fratelli, non dicono bugie, non è come noi, non è come l'essere umano. Chi dice la bugia è l'essere umano, ma l'animale non dice mai una bugia, perché l'animale, cari fratelli, il mondo degli animali è un mondo, è un mistero che noi non conosciamo ancora, cari fratelli. Il mondo degli animali è un mistero, cari fratelli. Loro conoscono Allah, conoscono Dio subhanahu wa ta'ala. E qui vedremo questo uccello, cari fratelli, che oggi tante persone non sono neanche a questo livello di questo uccello, cari fratelli. Questo è un animale. Per capire, cari fratelli, che gli animali conoscono Allah e conoscono e sanno, la loro vita è così, loro obbediscono al Signore subhanahu wa ta'ala, conoscono Allah subhanahu wa ta'ala, conoscono il Signore, e loro, e l'altra cosa, cercano il loro cibo da mangiare, cari fratelli. Allora, quello che voglio dirvi, cari fratelli, il mondo dell'animale è un mistero. Io vi dico solo una cosa, cari fratelli: gli uccelli, sono gli uccelli.
Gli uccelli, cari fratelli, quando c'è il momento di accoppiamento, l'uccello cosa fa per sposarsi? Per sposare l'uccello cosa fa, cari fratelli? Allora prende un grano della terra, un grano e lo porta davanti alla sua sposa. Se lei lo mangia, se lei lo prende, allora lei vuol dire che lei accetta lui. Se lei non lo prende, vuol dire che non accetta lui. Vedete, cari fratelli, che nel mondo degli animali c'è un mistero che noi non sappiamo ancora, che grazie alle scoperte oggi si stanno scoprendo tantissime cose che l'uomo è arrivato grazie alla scienza, grazie alle scoperte che scoprono anche nel mondo, scoprono tante notizie nel mondo degli animali. Allora, cari fratelli, per non andare fuori dal discorso, ritorniamo al nostro discorso. Questo uccello, cari fratelli, porta una notizia al profeta Salomone. E cos'è questa notizia che lui ha portato al grande profeta re, che Dio lo benedica, cioè al profeta Salomone? Ha detto: io ti porto una notizia che tu non sai. Ho scoperto mentre volavo, lui è andato dalla Palestina, cari fratelli, ha passato dalla Palestina, Giordania, fino all'Arabia Saudita, fino sotto ancora, fino al Yemen, cari fratelli. È passato fino là, ha visto un regno al Yemen dove governava una donna, cari fratelli, che ha un trono grandissimo, che ha un regno grandissimo. Però questo popolo, cari fratelli, pregavano, adoravano il Dio Sole, cioè prostornavano, infatti nel versetto 24 lo dice, loro prostornarono questo popolo al Sole, cari fratelli, e Satana ha reso bello le loro azioni, agli occhi loro. Allora, qui, cari fratelli, vedete c'è questo animale, cari fratelli, vedete che gli animali conoscono il Signore, subhanahu wa ta'ala, cioè l'ha preso, cioè non voleva che loro prosternassero al sole tranne Allah, tranne Dio. Vedete come, cari fratelli, questo animale c'è il bene verso l'umanità, cari fratelli. Vedete, la formica, abbiamo imparato una cosa, cari fratelli, vedete, anche questo uccello ci sta dando l'insegnamento, che lui non voleva che quel popolo, con questa regina pregano, che hanno questo regno e pregano il sole. Quando il sole sta per tramontare, loro fanno la prostrazione al sole, cari fratelli. Vedete, questo uccello lo prende l'effetto verso questo popolo che lui voleva salvarli cioè dall'inferno, perché pregare il sole o pregare la luna, pregare queste creature, dove porta? Porta all'inferno, cari fratelli, perché uno prega, cioè fa una preghiera verso chi non è degno, cioè le creature non sono degne di essere pregate. Bisogna pregare il Dio, Allah subhanahu wa ta'ala, il Signore dei mondi, che è Allah subhanahu wa ta'ala, Lui il creatore che ha creato tutti. Non bisogna pregare il sole, non bisogna pregare le statue. Allora, cari fratelli, care sorelle, qui impariamo un discorso molto importante,